I sacramenti ricevuti con gioia, o Signore, conducono alla vita eterna. Noi che ci gloriamo di riconoscere la Beata e sempre Vergine Maria, Madre del Tuo Figlio e Madre della Chiesa, per Cristo nostro Signore. Invochiamo la benedizione all'inizio della benedizione solenne all'inizio dell'anno. Il Signore sia con voi. Risponderemo Amen. Dio, sorgente principio di ogni benedizione, fonda su di voi la sua grazia e vi doni per tutto l'anno vita e salute. Vi custodisca integri nella fede, costanti nella speranza, perseveranti e pazienti, sino alla fine della carità. Dio disponga opere e giorni nella sua pace. Ascolti qui e in ogni luogo le vostre preghiere e vi conduca alla felicità eterna. E la benedizione di Dio Onnipotente, Padre, Figlio e Spirito Santo, discenda su di voi e con voi rimanga sempre. Questo è il migliore augurio dell'anno.